Salmo 145 O Dio, mio Re, voglio esaltarti e benedire il Tuo nome in eterno e per sempre. Ti voglio benedire ogni giorno, lodare il Tuo nome in eterno e per sempre. Grande è il Signore e degno di ogni lode. La Sua grandezza non si può misurare. Una generazione narra all'altra le Tue opere, annunzia le Tue meraviglie, proclamano lo splendore della Tua gloria e raccontano i Tuoi prodigi, dicono la stupenda Tua potenza e parlano della Tua grandezza, diffondono il ricordo della Tua bontà immensa, acclamano la Tua giustizia. Paziente e misericordioso è il Signore, lento all'ira e ricco di grazia. Buono è il Signore verso tutti, la Sua tenerezza si espande su tutte le creature. Ti lodino, Signore, tutte le Tue opere e Ti benedicano i Tuoi fedeli, dicano la gloria del Tuo regno e parlino della Tua potenza per manifestare agli uomini i Tuoi prodigi e la splendida gloria del Tuo regno. Il Tuo regno è il regno di tutti i secoli, il Tuo dominio si estende ad ogni generazione. Il Signore sostiene quelli che vacillano e rialza chiunque è caduto. Gli occhi di tutti sono rivolti a Te in attesa e Tu provvedi loro il cibo a Suo tempo. Tu apri la Tua mano e sazi la fame di ogni vivente. Giusto è il Signore in tutte le Sue vie, santo in tutte le Sue opere. Il Signore è vicino a quanti lo invocano, a quanti lo cercano con cuore sincero. Appaga il desiderio di quelli che lo temono, ascolta il loro grido e li salva. Il Signore protegge quanti lo amano, ma disperde tutti gli empi. Canti la mia bocca la lode del Signore e ogni vivente benedica il Suo nome santo, in eterno e sempre. Grazie a tutti. Grazie a tutti.